Le mani dei bambini sono come le ali di una farfalla, aperta. Volano curiose e si appoggiano ovunque con delicatezza, come su un cristallo, come se tutto fosse un fiore. Anche quando rompono, lanciano, picchiano, lo fanno con la poesia del vento, che scalza con i rami degli alberi. Anche quando sono sporche, sono sporche di vite e di gioco. Il loro è un odore di selvatico, della terra e del mare. È nel colore della libertà e del cuore che batte forte. E delle corse che arrivo primo, è dal respiro grosso e delle risate. Saprò di essere grande quando le mie mani sapranno chiudersi e diventeranno pesanti e dure. Dio, ti prego, fammi rimanere bambino. Almeno le mani. Almeno le mani.